Sesta corsa, premio frigoriferi Fratelli Tisselli. Sono 4 anni che non hanno vinto 18.000 euro in carriera, sono in 9 al via. 1 Chanel Trio Marco Stefani, 2 Contigo Sandro Miraglia, 3 Cesare Dei Veltri Andrea Vitagliano, 4 Clarissa Luis Marco Basile, 5 Crash Bandicoot Carmine Piscuoglio, 6 Crab Wise AS Salvatore Cintura Junior, in seconda fila 7 Coco Bella Gennaro Mitrano, 8 Coco Chanel Treb Maurizio Cheli, 9 Ciclone Tav Antonio Di Nardo. E rinuncia al lancio Crab Wise AS, che parte praticamente in terza fila. L'errore da parte di Clarissa Luis. Velocissimo è Crash Bandicoot che prende il comando davanti a Chanel Trio, poi Cesare Dei Veltri che cerca di sistemarsi secondo. Vi riesce Andrea Vitagliano. Comunque in vantaggio è Crash Bandicoot che percorre in 14:1 i primi 200 metri. Questo figlio di Oro Puro Bar guidato da Carmine Piscuoglio. Davanti a Cesare Dei Veltri, poi l'1 di Chanel Trio. Segue poi Coco Bella. Si forma praticamente una fila indiana dopo i primi 400 in 29, appena abbondante, mentre è rimasto all'esterno il numero 2 di Contigo nella posizione peggiore, che prova ad avanzare. Tanto 600 metri che vanno via in 45,3, 16,2 la curva. Passaggio davanti alle tribune, in vantaggio sempre Crash Bandicoot davanti a Cesare Dei Veltri e Chanel Trio. All'esterno Coco Chanel Treb ha preso la schiena di Contigo, mentre ha spostato all'esterno anche Ciclone Tav. Giro in 1 minuto appena abbondante. Siamo sulla penultima curva con sempre il portacolori della scuderia Bivans in vantaggio. Ora ha rallentato il ritmo, arriva al chilometro in 1,15,5 con Contigo che si è avvicinato, ma c'è lo scatto in terza ruota da parte della rientrante Coco Chanel Treb che va ad aggredire il battistrada, che cerca di respingerla. Retta di là passata in 14,7, siamo sull'ultima curva con Coco Chanel che dà un severo attacco a Crash Bandicoot che per ora ha respinto la femmina. Si sta avvicinando a fari spenti anche Ciclone Tav. Siamo a 200 metri dalla conclusione con in vantaggio Crash Bandicoot che è un po' stanco. Poi all'esterno Coco Chanel Treb, al largo di tutti Ciclone Tav, ultimi 50 metri. Coco Chanel Treb viene a vincere davanti a Ciclone Tav, mentre lotta serrata per il terzo posto. Raddoppio immediato per Maurizio Cheli, stavolta per massimo compagno per il signor Mauro Prospero. Coco Chanel Treb che non correva da un po' di tempo ma viene a vincere con frazione importante per gli ultimi 400 metri e tiene a bada un comunque valido Ciclone Tav che ha corso bene dopo la rottura dell'altro giorno, mentre per il terzo probabilmente è il numero 1 di Chanel Trio che batte gli avversari. Quindi raddoppio di Maurizio Cheli stavolta con Coco Chanel Treb, ricordiamo sorella uterina di Denzel Treb e Ringo Starr Treb, che viene a vincere alla Sesta di Cesena.